Mappa in stage, lascia verde, metti bang, non vedi l'orologio, tutto gas al verde vai. Tornante destro, per tornante sinistro, per tornante destro chiedilo. In sinistra, 3, lunga, chiude due tempi, lunghissima, ritarda, bastarda, 3 lunga, chiude due tempi, in destra 3 lunga, chiude in fondo, vieni là, chiude in fondo, vieni là, certo vista, occhio, alpino destro, 3 ritardo a poco. In sinistra piena, in subito sinistra, 3, in destra 2 secca al rail. Destra piena, per sinistra 4 sacrifica, in subito, destra 2, bastarda. Tornante destro. In, tornante sinistro, sinistra piena, 100. In fondo, alla casa, molta attenzione, da su dritto, stai al centro, in subito, destra 3. 3, sinistra 4 lunga, diventa 3, lunga diventa 3, in destra, sinistra, destra 3 al bidone. Per all'albero, molta attenzione, tornante sinistro, secco, stacca molto. Destra 4, sinistra 4, destra sacrifica, intornante destro. 50. Sinistra 3 sfiora, molta attenzione, destra 3, butta fuori. Proia, in Sassi, sinistra 3 sfiora, piena, sporca. Destra 3, in destra 5, 3, in 5, in sinistra 4 sfiora, in destra 4 lunga, credici. Per, molta attenzione, dopo, sinistra 2, apre, eccola. In destra 4, lunga, sfiora, chiude, tienila. In subito, sinistra 2, lunga, sfiora, chiude, 2, destra 4, arriva. Per, paletto rosso, destra 3 sfiora. In subito, sinistra 2. In destra 4 sfiora. Dopo, bianco, destra 5, 100. Il mio dritto, molto avvallato. 250, metto avvallato, occhio addosso. Il mio reddito 3, destra e sinistra 2. A più sinistra 3, avvallato, sporca, lunghissimo, butta fuori. Troia, sinistra 3, dossata, in uscita quella. Sinistra 4, per occhio addosso, in destra 4, arriva. Occhio addosso, in destra 4. Sinistra 4, dossata, cartelli, sinistra 3. In destra 2, taglia, molto. Dentro, 100. In vista avvallato, in un retto, sinistra 3, meno o meno. 70 destri. In sinistra 3, le canne. 100. In fondo, destra 4, e altri 100. Via, 100. Occhio destro a 4, eccola. 100. Attenzione, in fondo. Sinistra 3, meno velo sfiora. Attenzione. 100 destri. Più 100 vista, fino al cartello Vivio. E destro a 4, e 70. E 70, 4 questa. Attenzione, tornante destro, stretto, secco. In. Tornante sinistro. In. Tornante destro, stai largo. Stai largo. Per. Sinistra 3, chiude. Ritardala. 70 destri, sfiorati. E occhio. Alla pianta, sinistra 2. 2, 100 pieni a vista. Colonna bianca, occhio. Tornante sinistro. Respira. Ragiona. Via, via, va bene. Sistra piena. In destra piena. Per occhio bidone. Cimitero destro a 3, meno meno lunga. Butta fuori. Sinistra 4. Schiora. In molta attenzione, destra 2. Rotta, molto. Barre. Sinistra 4 lunga, tienila. Non mi mollare qui. Occhio, c'è spugno. Sinistra 3, apre. Esci bene, più 100. 3, apre. 3, apre. 3, apre. 100. Stalla destra 3, sfiora. In. Destra 3, sacrifica. Sfiora questa. Sacrifica quella. In sinistra 2, secca. Sertamente destro. In. Sinistra 4, apre. Bravo, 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 bravo. Più 100. Carcano sinistra 4, eccola. Cento destri, chiude il paletti. Cento destri, chiude il paletti. Molto attenzione. Sinistra 4, in destra 3 chiude. Molto sporca. Molto. Stop, bravo. Abbastanza accassuto, bravo. Bravo, bravo. Bravo. Sono proprio divertito. aho, bravo. Moltoaus. pilgrim.